Scusate Eeeh, bufa con il guava! Wow! Eeeh! Mi perdo, sono girato! Non mi perdo con queste piccole Cucu! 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 Ma dove l'ho fatto? Eh, dov'è la tua? Eh, ho dovuto prestare i guanti e quindi... Adesso qui non aprire! Fai il pulito! Punta! Non aprire! Non aprire! Non aprire! Bello! Bravo! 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 Esagerato! Esagerato! Non devi fare le guada! Bravo! Eh? Qua non bisogna fare! Però c'è stato! Eeeh! Mi dica, non mi posso prendere un spesso! Mi dica, non mi posso prendere un spesso! Eeeh! Quanto mi è l'arca! All'arca la vene là! Quando mi è pronto, mi apri! Arca la vena! Arca la vena! Arca la vena! E' sempre quel vero che ti giula! non mettono i sassi per gli altri hai tirato troppo dentro il peso un attimo prima però c'era un attimo prima un attimo l'ho fatto l'addio fino lì l'addio fino lì prima delle volte che è andato su perfetto però ma perché mi sto scorreggendo l'acqua perché adesso tutto bene i striper perché questa era un minchiato bravo poi c'è un po' se prendiamo e ti fa i giornali fuori lì fuori lì con piede di merda o no fuori lì con piede di merda si non aprire ma gira però lui se sente le parole magiche pelo, culo basta vai è vero tetta, tetta, tetta tetta, tetta tetta no pelo, culo, tetta vai, sbaglia vedi guarda, tetta, tetta, tetta basta è stato fuori apri troppo in fretta la zona del culo, pelo e tetta sì, l'ho fatto due volte